Lello Musella, il comico del domani, però Lello oggi ne è cosa. Grazie! Oh mamma mia! Oh, ma se tu senti, monsieur? Oh, Alessa! E tu senti, monsieur? E tu senti, monsieur? Tu senti, monsieur! Ma che finiva te sto chiamando a me, ma non mi spuneo mai che è successo, nemmeno quando i pensieri con i rossi, ma mi spuneo i tuoi, non mi spuneo il telefono, mi spuneo il telefono, mi spuneo il telefono, mi spuneo il telefono, mi spuneo, mi spuneo un messaggio, perché? Sputa un po' che andiamo! No, ma quando faccio uscire, mi sono in prima fine. Oh, lei è salta un po', ma che finiva? Ma niente, è successo una mezza tarantella, una guaratella, una jacquello. Che è successo, lei sa? Mentre stavo chiamando ancora la faccia di Lello. Maronna mia, ma veramente si è imbruttito. Mamma mia! Allora, a un certo punto, se mi ho parlato a strada, ho avuto un genio di fare pipì. Eh? Sotto in due mani, la tua grilla, capito, mi hanno fatto una rapina. No! E non c'è una miseria, sotto la sotto per fare pipì, e sono lasciato caccata sotto. No! No! Mamma mia, mi dispiace, lei sa? Oh, senta lei sa, ti ho chiamato per un consiglio, se non mi chiamo con me o con i compagni miei, lei sa? Sì? Sì, enta lei sa? E io, ieri sera, ho conosciuto una voce in inglese. Eh? Ci voleva dire, si era, si è di ti. Ma come si è di si, si è di in inglese? Sì, si è da. Non capisco a volo, però ti ho mai spettato. Come ci siete di in inglese? Sì, down. Ma vado a spussare però, eh. Sì, si è di in inglese, come si arriva. Sit down. E tu si struzza. Sì, enta Raffaele, purtroppo ti nasce la vella, talmente piacerella, che quando due dei si incontrano, hanno fatto la manovra. Vabbè, la stai a posto. Oh, passata la stagione, poi ci organizziamo. È tutta la stagione? Però mi ha giocato per una voglia di un'opera, vuole se fa una seranata. Come se fa una seranata? Ah, vuole se, puoi fare una seranata sotto un balcone di chiesa, con una chitarra a mano e c'è cantata una bella canzone. Eh, non puoi fare una seranata sotto un balcone di chiesa. No, no, no. Non puoi fare una seranata sotto un balcone di chiesa. Le ragazze si lanciano ad occhi chiusi nelle avventure Qualche volta confondono la bugia e la verità Seguono l'istinto e l'istinto le aiuterà Sono tre ricorsa che nessuno fermerà Le ragazze decidono il destino dei loro amori I ragazzi si dudano ma non contano anche E quando ti sorridono è probabile che sia un sì Ma quando si allontanano è no E tu ci devi stare Inutile sperare Di recuperare se hanno detto no Meglio sparire Non telefonare Per sentirsi dire un'altra volta no Come se non ti portasse più No E tu mi fai vedere giù Si può amare da morire ma morire da amore no Uh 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 E tu innamorati che la seguiamo da qua giù Guarda come planano Qualcuna scenderà Ma quando si allontanano è no E tu ci devi stare Inutile sperare Inutile sperare Di recuperare se hanno detto no Meglio sparire Non telefonare Per sentirsi dire un'altra volta no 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 Oh Uh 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 Tu si può amare da morire ma morire da amore no No Uh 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 Le ragazze che sfidano le opinioni della gente Hanno gli occhi limpidi di chi dice la verità Senza compromessi, né mezze misure Le razze della nostra realtà Oh no! Yeah, yeah, yeah Oh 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 Grazie! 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 Grazie Napoli! Ma te copiate? Ma te copiate? No! No! Vado a farci sentire un pezzo, sei pronto o ci? Vado a farci sentire un pezzo, bello Grazie Scusami Non sapevo che questa notte in Doletta chiamava un tratto Da caroccio non morse e non scippa ma hanno fatto il flettro Che figura e buonezza ci ha fatto? Mannaggia, papà Potevi dormerlo Che i letti cambiano E sparandiamo una figura e buonezza, managgia, papà Te ti direte dare da? Grazie Bravo, voglio I neri per caso! Grazie Alessandro Usiani Alessandro Usiani Grazie a tutti I neri per caso E neri per chiunque in casa venita Oh pubblicità, chiamami pubblicità Grazie